opera scritta dalla Divina Sapienza per gli eletti degli ultimi tempi. 29 agosto 2011. Eletti, amici cari, confidate in me, sperate in me, aspettate me, Gesù. Sposa cara, beato l'uomo che confida in me, spera in me, colui che mi attende nella gioia del cuore, beato costui perché io, Dio, benedico ogni suo giorno e lo preparo alla gioia più grande. Piccola mia, può essere deluso chi confida in me? Può sperare invano? Mi dici adorato, adorato, adorato Gesù, capisco ciò che vuoi dire. Nessuno che confida in te, Gesù, può essere deluso, nessuno mai dirà credevo, ma non è successo nulla. La speranza in te è l'unica, che mai può deludere, anzi, dà molto di più di quanto uno si aspetti. Gesù adorato, Gesù Santissimo, c'è una categoria di persone, ancora esigua, che confida pienamente in te, spera in te, attende da te le cose più sublimi. È l'esigua categoria di coloro che hanno nel cuore un lembo già di paradiso e ne gustano le delizie. Dolce amore, so, perché me l'hai rivelato negli intimi colloqui, so che tu vuoi che il lembo di paradiso non sia solo in alcuni cuori, ma in tutti i cuori umani. Sei tu, Dio Santissimo, un Padre, che ama tutti i suoi figli e non solo alcuni. Sei Dio d'amore, di tenerezza, vuoi essere il balsamo soavissimo di ogni anima. Questo vuoi, ma occorre che l'uomo si apprate, occorre che l'uomo volga a te il suo sguardo adorante ed ascolti le tue parole. Se questo avvenisse, per gran parte dell'umanità subito ci sarebbe la nuova terra ed il nuovo cielo, subito l'intera creazione sarebbe rinnovata, finirebbe il lamento e ci sarebbe ovunque il canto di esultanza. Mio adorato Signore, tu vuoi dare tutto agli esseri umani, perché il tuo cuore è un oceano infinito d'amore, ma, pur essendo già nel terzo millennio, coloro che hanno capito sono pochi. Tu, che volevi dare molto proprio in questo tempo, per la durezza di cuore della maggioranza degli uomini, devi togliere, non solo non puoi aggiungere secondo il tuo cuore generoso e sublime, ma, per troppa indegnità devi togliere. Penso a coloro che sono vissuti sempre nel grande benessere pur restando sempre scontenti ed insoddisfatti, che faranno, dolce amore, che faranno, Santissimo Gesù, quando vedranno venire meno anche il necessario? Coloro che mai erano contenti pur col superfluo, che faranno? Dolce Gesù, Santissimo amore, temo, ha ragione, che molti finiranno col perdere l'equilibrio mentale per la prova troppo dura. Ti supplico, Santissimo, ti supplico, le prove siano graduali ed attenuate, nessuno cada nella disperazione per la loro asprezza. Sposa amata, sposa cara, stringiti al mio cuore divino ed ascolta le mie parole, quindi, riferiscile al mondo. Non sarà la stessa, la situazione di chi sempre mi ha ascoltato con gioia ed ha fatto felice la mia volontà e di quelli che non mi hanno voluto dare ascolto e non hanno fatto la mia volontà. Pensa alle piaghe d'Egitto, sono state le stesse per gli egiziani e per il mio popolo? Dimmi. Mi dici capisco, dolce amore, ciò che vuoi dire. Le piaghe non sono state per il tuo popolo, ma solo per gli egiziani testardi ed arroganti, indocili e maliziosi. Tutte le piaghe sempre più gravi sono state per loro, ma non per il tuo popolo, che ne fu preservato. L'ultima terribile piaga fu la morte dei primogeniti. Tutti quelli degli egiziani morirono, ma nessuno di quelli degli ebrei. Dolce, Santissimo Dio, ho compreso che tu non colpisci allo stesso modo gli indegni ed i docili, ma ognuno avrà ciò che si è meritato. Dolce amore, Santissimo Gesù, sono ai tuoi piedi per implorare ancora misericordia per tutti, prima di passare alla perfetta giustizia. Sposa cara, avrà misericordia. Chi da essa si è lasciato avvolgere e permeare, avrà perfetta giustizia. Chi questo ha voluto, rifiutando il fiume della mia misericordia. Resta felice nel mio cuore e godi nelle delizie d'amore. Ti amo. Vi amo. Gesù. 30 agosto 2011. Eletti, amici cari, vi dono già sulla terra il profumo del paradiso come premio di fedeltà a me, Gesù. Sposa amata, hai compreso che ai miei amici dono già in terra un anticipo di paradiso? L'ho sempre fatto nel passato, ma ancora di più lo faccio nel presente.
Mi dici adorato, adorato, tu sei quel Signore, che non paga solo i suoi operai a fine lavoro, ma dona anche prima, il tuo cuore santissimo è un oceano sconfinato di tenerezza e generosità. Beato quell'uomo, che ha scelto di impegnarsi per te ogni giorno, e che ha fatto della sua vita un servizio a te per la salvezza delle anime. Dolce amore, servire te è gioia, servire te è grande gioia, non è fatica, ma solo gioia. Il mondo non ama chi serve te, Dio, crea, per i tuoi servitori fedeli, sempre nuove difficoltà. Tu, Gesù, tu, amore santissimo, l'hai già preannunciato il mondo, che non ha amato me, Gesù, non amerà neppure voi che siete miei, ma io ho vinto il mondo e voi come vincerete. Vorrei, Gesù, dolce amore, che ogni uomo scegliesse di essere un tuo ardito ed ardente servitore, questo vorrei. La terra divenga presto un luogo di gioia, perché tutti sono al tuo servizio. Sposa cara, per i miei fedeli amici c'è un premio speciale, la gioia li accompagna ovunque insieme alla mia pace, nessuno può distruggere questi miei doni. Vedi come, in questo momento, gli uomini sono preoccupati di mille cose? Vedi come le menti sono piene di preoccupazioni? Mi dici vedo un mondo assai scosso dalla situazione, che si è creata sulla terra, quella sociale, finanziaria, ma vedo poca preoccupazione per le anime, sono proprio in numero esiguo coloro che pensano, insistentemente, alla propria anima e a quella altrui. Dolce amore, i cuori sono ancora tanto attaccati ai beni terreni e poco volti al cielo. Tu, Gesù, mostri già segni forti, ma l'attenzione generale dura un solo istante, subito le menti si distraggono, correndo dietro alle insipienze, che il mondo propone ingannato dal terribile nemico. Amore infinito, vedi come il terribile serpente antico non perde neppure un solo istante per assalire ed ingannare, si è fatto maschere di ogni genere e cambia sempre volto per ingannare in meglio, è come il camaleonte, che fa questo per la sua natura. Ti supplico, Gesù Santissimo, distruggi tutte le maschere del nemico, vedo che sono una lunga serie di ogni genere. Quanti si lasciano ingannare? Questo è proprio il tempo del grande inganno, più che nel passato. Sposa amata, bene hai detto, il nemico infernale per fare molta preda si è fatto maschere di ogni genere e le usa con abilità per catturare le anime, ma quali vengono catturate ed ingannate? Quelle che vogliono stare lontano da me, Gesù, quelle che continuano a rifiutare il mio invito, ecco quelle che si perdono. Sposa amata, dono ad ogni anima le grazie per la sua salvezza, non si perde certo quella che le coglie, chi vuole ardentemente la salvezza ed opera per averla, certo la. Mi dici dolce amore, oceano infinito di amore e tenerezza, possa ogni uomo ascoltare la tua voce, che chiama e nessuno resti sordo, possa aprire bene gli occhi ai tuoi segni e nessuno resti cieco. La terra, presto, divenga il tuo giardino, Gesù, dove tu regni come l'erede e re con potenza. Sposa cara, questo mio progetto è già in attuazione. Confida in me, spera in me, vedrai accadere le mie meraviglie. Resta felice nel mio cuore e godi nelle delizie amore. Ti amo. Vi amo. Gesù.